Ci spostiamo da Piazza San Lorenzo con dispiacere perché sono 25 anni e quantomeno Baldovino è in questa piazza con tutti i trascorsi, insomma è cresciuto qui. Lo storico ristorante Baldovino e il Wine Barbie Bandum lasceranno Piazza San Lorenzo a Pistoia. Lo annuncia a malincuore il titolare Francesco Balloni che lamenta una scarsa attenzione da parte dell'amministrazione comunale nei confronti delle attività presenti in piazza sia durante i lavori sia nella fase di progettazione dell'area. Insomma a mio parere c'è stata un po' questa mancanza di comunicazione, di dialogo. Noi si è un po' cercata l'amministrazione, ci siamo fatti sentire poche volte, ho dato un incarico a un architetto che si è fatto sentire ovviamente più di me anche per capire se appunto il cantiere poteva essere più o meno impattante. Poi quando si è visto che ci sarebbe stata la mala parata, allora siamo mossi per tempo e abbiamo avuto la fortuna di trovare una bellissima struttura che è il Palazzo Cancellieri in via Cortatone in Montanara. Speriamo di aprire per Pasqua, ci spostiamo perché il cantiere che è nato e che già sapevamo che sarebbe nato in questi termini è abbastanza impattante, cioè non ci permette più sicuramente di avere una visibilità da parte della clientela o anche di essere raggiunti con una certa facilità. I parcheggi più vicini sono abbastanza lontani e quindi già da qualche mese avevamo l'idea di trasferirsi e trasferiamo entrambi i locali appunto, quindi sia Baldovino che Bibendum. Bibendum pensavamo che ci fosse un'attenzione diversa perché c'era un dehore esterno di una quarantina di metri quadri e forse era possibile anche mantenerlo. Poi quando hanno montato il cantiere ci siamo resi conto che proprio il cantiere finisce davanti alla porta, quindi togliendoci anche il dehore estivo. Questo è stato anche un dispiacere perché non è stato comunicato niente, l'amministrazione non ci ha mandato né una PEC che ci veniva tolto il dehore, del quale poi avevamo un'autorizzazione triennale partita l'anno scorso. Quindi insomma diciamoci anche un po' questo dispiacere.